Bronzi di Riace sono siracusani? Una nuova importante scoperta universitaria lo attesterebbe. La probabile origine siciliana dei bronzi di Riace sembra essere stata confermata dai clomorosi esiti di un interessante studio condotto da un gruppo di ricerca coordinato dagli studiosi siciliani Anselmo Madeddo, esperto di storie bronzistica greca, e Rosolino Cirincione, direttore del Dipartimento di Scienze Biologiche e Geologiche e Ambientali dell'Università di Catania. I due studiosi, insieme a un'equipe dell'Etneo e dell'Università di Ferrara, hanno confrontato le caratteristiche geochimiche delle terre della saldatura dei bronzi di Riace con quelle di diversi campioni prelevati in una specifica area del territorio siracusano, riscontrando una sorprendente corrispondenza di valori. Nella teoria potrebbe trovare conferma in un'altra ipotesi risalente a decenni scorse, già nel 1988 il famoso archeologo americano Ross Holloway, con la sua pubblicazione dal titolo «Le bronzi di Riace sono siciliani» fu il primo a ipotizzare questa origine tutta siciliana. Sul finire degli anni Ottanta, Ross Holloway racconta Madeddo, raccolso alcune testimonianze secondo cui i bronzi di Riace furono scoperti lungo la costa ionica siciliana da alcuni sommostratori che avrebbero voluto venderli al mercato clandestino. Tuttavia, a seguito di una fuga di notizie e per sfuggire ai controlli braccati dalla Guardia di Finanza, le avrebbero trasportate via mare lontano dalla Sicilia e depositate a largo di Riace in un tratto di mare ritenuto poco frequentato, per poter poi completare l'operazione di recupero in un secondo momento, lontano da occhi indiscreti, ma pochi giorni dopo, per loro sfortuna, un turista romano casualmente in vacanza a Riace notò le allora tre statue e le segnalò subito ai carabinieri. Adesso i risultati dello studio, che potrebbero segnare una svolta nelle indagini sui bronzi di Riace, saranno illustrati dai ricercatori nel corso di una conferenza stampa che esiterà domani, giovedì 25 luglio alle 11, presso l'hotel Parco delle Fontane a Siracusa.